ma che roba è qua? eh? è finto! cavolo, bisogna girare! faccio anche la... eh! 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 no! ma guarda che sono belli da bestia cioè non è che ce ne sono tanti di sentieri così a salire ah! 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 ora, boys, come è sta lì che rispetti un po' tutta sfondata? lì che è bella, flow, però essendo flow dopo ci si sbadiglia quindi, diamo giù dall'altra parte che è selvaggia invece facciamo andare? andiamo! facciamo andare a riprendere un po' quello stiloso del boyce faccio un ultimo vuoi andare avanti? chiudi il gruppo no, volevo andare a riprendere il boyce ma... non c'è parte il... è vero! ah! ah! oh! ah! o! ah! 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 Sì Per la madonna Guarda se bella Eh Posso non fidarmi a buttarmi Che non vedo A faccia di un cazzo Bellino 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 È iniziato proprio bene Nooo Adesso Adesso per vista la velocità E come ce l'hai rimasto dire Troppo vicini Troppo vicini Troppo vicini Troppo vicini Voi sei in diretta posto zaino Velo Ma che roba è oh Ma che roba è oh Ma che bello qua Mi sembrava che mi sia spostata la gopro Ma che roba è oh Ma che roba è oh Non lo so infatti Se vuoi ti puoi fermare Occhio In tre secondi Non lo fate per copiarlo Voi lo saltate Questo? Ah però Non serve neanche tanta velocità Opa Oh Sono venuti un saltino qua Poi dopo Sono bellini però Sono fatti bene Non so Occhio Non so Non so Non so Ho provato a pomparmi quella curva a me andavo di sotto perché è stretto non è che puoi fare tanti giochini Adesso si scende ancora fino alla fattoria da qua e dopo si rischiava Si viene a stare un po' l'orba Ho detto andare davvero avanti lì no? Mi hai tagliato Ah ma no? Ok